L'Emmanuele sia luce per tutta l'umanità ferita. Sciolga il nostro cuore spesso induritto ed egoista e ci renda strumenti del suo amore. Attraverso i nostri poveri volti, doni il suo sorrisso ai bambini di tutto il mondo, a quelli abbandonati e a quelli che hanno subito violenze. Attraverso le nostre debole braccia, vesta i poveri che non hanno di che coprirsi. Dia pane agli affamati, curi gli infermi. Per la nostra fragile compagnia sia vicino alle persone anziane e a quelle sole, ai migranti e agli emarginati. In questo giorno di festa, doni a tutti la sua tenerezza e rischiari le tenebre di questo mondo.